Preghiera del mattino Signore, fa che non dispreziamo gli umili inizi, che non consideriamo da nulla il più piccolo dei Tuoi figli, poiché è stato detto che un bambino ci avrebbe guidati. Per rivelarci la forza del Tuo amore, Tu hai sempre scelto ciò che agli occhi degli uomini non ha valore. Come il più piccolo dei semi produce alberi grandi, così la Tua potenza si manifesta nella debolezza. Concedici, Signore, una grande capacità di meravigliarci di fronte al più piccolo segno della Tua presenza. Amen.